C'era una volta un mondo liquido salato, un mondo regolato da profonde correnti e venti di superficie invisibili a qualsiasi previsione meteorologica, un mondo con una pelle di squame che si ridisegnano continuamente, un mondo di impossibile cartografia, un mondo che non ha cammini né abitudini. Gli esseri in questo mondo sono musici sognanti che suonano per ogni istante una melodia improvvisata che mai più sarà cantata. Sono pesci acrobati che screditano anche nozioni come su, giù, orizzontale, verticale, che si bullano dal temibile imminenza dell'abisso. Quando vince l'incertezza e si sospetta l'iceberg fra le acque nere, la loro diplomazia essere pagliacci che aprono delle vie con ogni risata. Il nostro mondo liquido salato palpita nei fogli del calendario e disordina tutte le date. Starnuta sull'agenda e strappa le sue bellissime pagine a quadrini. È indeterminabile, potrebbe essere considerato libero se non fosse considerato prima incerto. I pesci musici, acrobati e pagliacci imparano a navigarlo tutti i giorni perché le sue acque sono sempre diverse, così anche l'equipaggio che lo solga. Grazie.